tre sinottici, cioè Marco, Matteo e Luca, si siano dimenticati di riportare alcuni eventi che invece hanno colpito Giovanni e la sua comunità. Pensiamo al miracolo di Cana, al colloquio di Gesù con la Samaritana, alla guarigione del cieconato e alla risurrezione di Lazzaro, il Vangelo di oggi. La vera ragione va cercata nella stessa impostazione del quarto Vangelo. Il quarto evangelista e la sua comunità hanno voluto dare ad alcuni miracoli o incontri di Gesù un particolare significato, teologico, in vista di un messaggio da cogliere dunque al di là del fatto in sé. So che sto insistendo parecchie volte su questo, ma lo ritengo importante. Ci troviamo di fronte a racconti che ci interessano non tanto per ciò che narrano, ma per il loro valore simbolico. È una questione inutile voler sapere se sono storici o no, se effettivamente Gesù ha compiuto quel miracolo o no. Sembra quasi che mettere in dubbio la storicità di questi fatti significhi mettere in dubbio tutto il Vangelo e la figura storica di Cristo. È vero che c'è gente la cui unica preoccupazione consiste nel trovare il pelo nell'uovo, solo con l'intento di distruggere il cristianesimo. Io resterei come prima, anche nel caso in cui si riuscisse a dimostrare che non è vero che Lazzaro è risorto da morte. Non è questo il punto, anche perché il fatto, pur strepitoso, restituire la vita a un defunto, è sempre limitato nel tempo. Anche per Lazzaro sarà poi arrivata la sua fine definitiva, non penso che sia ancora vivente. A me interessa andare oltre un fatto circostanziato nel tempo e nello spazio. A me preme conoscere il mistero che sta alla base del vero cristianesimo, intendendo per vero la sua autenticità più radicale, e andare proprio alla radice, all'origine. Giovanni dunque, con la sua comunità, ha voluto ricostruire alcuni eventi narrandoli in modo dettagliato proprio per farci cogliere il cuore del messaggio evangelico, che poi si identifica con la stessa persona di Cristo. Non dimentichiamo che il quarto Vangelo è stato messo per iscritto per ultimo. Ormai il cristianesimo si stava diffondendo e dopo un periodo di narrazione di fatti dei detti di Cristo era subentrata l'esigenza di riflettere sulla buona novella, che non poteva ridursi a un puro racconto di fatti, ma esigeva un approfondimento oltre che una attualizzazione nel tempo e nello spazio. Se partiamo da questa angolatura, si rimane più liberi nel cercare la verità del messaggio, senza dover per forza rimanere vincolati alla storicità dei fatti. Se avete notato, Giovanni si dilunga sui dialoghi più che sui particolari del miracolo in sé. Pensate al dialogo con la Samaritana, con gli scribi e i farisei, con il cieconato, con gli apostoli e le sorelle di Lazzaro, abbiamo sentito. È nei dialoghi che possiamo scoprire il messaggio. Certo, anche i fatti possono parlare da soli, possono già contenere dei simboli, ma la parola, P maiuscola, può meglio aiutarci quando si eleva al di sopra delle circostanze o del momento. La comunità di Giovanni aveva sviluppato due temi che troviamo anticipati nel famoso inno introduttivo al Vangelo. Qui si parla di luce e qui si parla di vita. Sono i due temi conduttori di tutto il quarto Vangelo. Il miracolo del cieconato, abbiamo visto settimana scorsa, riguarda il tema della luce.
il miracolo della risurrezione di Lazzaro riguarda il tema della vita. Parlare della luce potrebbe anche risultare facile, potremmo trovarci tutti d'accordo, casomai la gara consisterebbe nel saper meglio dell'altro, ricavare immagini suggestive, ma non mi è facile trattare il tema della vita, o meglio, il punto, il rapporto vita-morte, morte-vita. Già dire opposti mette sul chi va là, la parola poi morte rievoca qualcosa di pauroso. Solo i mistici o i cosiddetti santoni, nel senso più positivo del termine, vorrebbero affrontarla come l'ultima sfida, la morte. Loro la vita l'hanno vinta in un certo senso, prendendola nel suo aspetto migliore, gustandola nel suo essere, dopo una scelta non certo popolare, una serie di scelte sempre più radicali, senz'altro inusuali, provocatorie, quasi eroiche. Vorrei distinguere, a proposito di vita-morte, due visuali completamente diverse, quella orientale e quella occidentale. Però vorrei prima aprire una parentesi. Purtroppo noi occidentali non riusciamo ancora a capire che il nostro mondo, e per mondo intendo ogni ambito, quello politico, culturale, sociale, religioso, non è l'unico e neppure il migliore. Sembra quasi che quando noi occidentali parliamo non facciamo altro che elogiare la nostra civiltà come la migliore, o magari disprezzarla, senza neppure renderci conto che anzitutto ogni civiltà da sempre è stata vista e vissuta come relativa al momento storico e allo spazio fisico, e che certi errori non sarebbero stati commessi se avessimo aperto gli orizzonti di casa e guardato fuori dalla finestra, oltre l'Occidente, oltre, tra virgolette, là dove tramonta il sole o il giorno muore, così dice etimologicamente la parola Occidente. Abbiamo preso il resto del mondo come terra di conquista coloniale o di avventura o di proselitismo, sempre con l'idea fissa, direi perversa, di portarvi la nostra civiltà, il nostro credo religioso, un alibi talora per sfruttare le potenzialità di un mondo ritenuto selvaggio e incolto, ma potenzialmente ricco di risorse naturali. Succede sempre così. Quando si è sfruttato tutto ciò che si ha, si va a prendere dagli altri, che per varie ragioni posseggono cose preziose a loro insaputa, e che noi sottraiamo loro come spregevoli predatori. Ma la cosa paradossale è questa: fino a quando noi occidentali siamo andati a conquistare gli altri, a colonizzarli, specifichiamo, sfruttarne i loro beni naturali, nulla di strano, tutto lecito. Ora però che siamo noi una terra di conquista, diciamo, di sogno, pur apparente, perché illusorio, se non altro distruttivo dell'est, ecco che facciamo di tutto per tenere lontano coloro che, giustamente, vengono qui da noi per riprenderci ciò che noi abbiamo rubato loro. Chiusa parentesi. Il vero problema è un altro. L'Occidente ha sfruttato l'Oriente nella sua parte meno valida, senza capire la sua vera ricchezza, la saggezza orientale. E l'Oriente ora si viene a riprendere il peggio dell'Occidente, tradendo ciò che di meglio è riuscito finora a conservare, il loro essere. L'Oriente, venendo in Occidente, si predispone al suicidio. L'Occidente guarda ancora l'Oriente, ma con l'occhio sempre occidentale, ovvero con l'occhio che si sta spegnendo sulla via della morte. Tranne rari casi, non vorrei considerare la moda deleteria di fare di tutto un gusto esotico, che oggi va di moda, no? Noi occidentali non ci siamo ancora accorti
effetti della saggezza orientale, vera saggezza di vita. Una saggezza che risale a tempi antichissimi. Del resto il popolo ebraico ne aveva subito una sana contaminazione e i libri sacri si sono ben guardati dal ripudiare questo mondo di saggezza. La Palestina era un mondo medio orientale, ma perché non spingersi oltre verso l'Oriente più lontano, ovvero là dove iniziano le prime luci del giorno? Noi sappiamo che la concezione occidentale della vita è diversa dalla concezione orientale, completamente diversa. Mentre la concezione occidentale vede la vita e la morte come due realtà contrapposte, quasi a escludersi, gli orientali hanno una visuale completa, diciamo, complementare. Meglio, c'è un rapporto stretto tra la vita e la morte. L'una richiede l'altra, la vita è morte e la morte è vita. C'è uno stretto rapporto dialettico per cui non c'è vita senza la morte e non c'è morte senza la vita. Vorrei leggervi alcune riflessioni di un filosofo mistico, maestro spirituale, noi diciamo guru, indiano, morto nel 1990, conosciuto come Osho, nome d'arte, da molti considerato come uno degli uomini che hanno fatto il XX secolo. Lasciamo stare la sua persona un po' eccentrica, molto liberale. A me non interessa la sua persona in sé, mi interessa il suo pensiero. Nei suoi discorsi, che sono stati raccolti pensati in 600 libri, insiste, guardate, anch'io sono ignorante perché l'ho conosciuto da poco, però vorrei chiedere tanti quanti conoscono questo, ma riconosciamo le scemenze, no? Ecco. Insiste sull'importanza della meditazione. Una paginetta, ma guardate che stupendo. La seconda cosa che devi ricordare, dice, è che la vita non è corta. È corta intendo dire, magari racchiusa, no? Negli anni, magari tanti o pochi anni, ma sempre corta. Racchiusa nel tempo. Non è corta, dice lui. Non deve essere così. La vita è eterna. Ma quando dice eterno non pensa ad al di là, a quella che viene dopo, no? La vita in sé è eterna. Pensate alla frase del Vangelo di oggi, Quindi non c'è bisogno di avere alcuna fretta. Con la fretta puoi solo perdere delle cose. Ha mai visto fretta nell'esistenza? Le stagioni giungono quando è il loro tempo, i fiori sbocciano quando è il loro tempo, gli alberi non si affrettano a crescere velocemente perché la vita è corta. Sembra che l'esistenza, l'intera esistenza, sia consapevole della eternità della vita. Questo lo vediamo già nella natura. Siamo sempre stati qui e saremo sempre qui. Naturalmente non con le stesse forme e negli stessi corpi. La vita continua a evolversi, anche la nostra, raggiungendo stadi più elevati, ma non c'è nessuna fine in nessun luogo e non c'è stato nemmeno nessun inizio in nessun luogo. Tu esisti tra una vita senza inizio e una vita senza fine. Sei sempre in mezzo a due eternità, da una parte e dall'altra. Ti hanno condizionato con l'idea di una unica vita. L'idea cristiana, l'idea ebraica, l'idea musulmana, che hanno tutte le radici nella concezione ebraica di un'unica vita, hanno dato all'Occidente una folle passione per la velocità. Essendo unica, no, questa vita, allora godiamola subito, no? Sfruttiamola. Veloce. Ogni cosa deve essere fatto con una tale fretta che non puoi provare piacere nel farla. E non puoi, perché? Non puoi fermarti, no? Non puoi neanche gustare, perché devi correre, raggiungere l'altro. E non puoi portarla a termine in modo perfetto. Ti arrangi a concluderla in qualche modo e passi di corsa a un'altra. L'uomo occidentale ha una concezione della vita molto sbagliata. Almeno rendiamocene conto, Una concezione che ha creato
tali tensioni nelle menti delle persone che esse non riescono a sentirsi a proprio agio in nessun posto. Sono sempre in movimento, devono sempre cambiare e sempre preoccupati di non sapere quando arriverà la fine. Vogliono fare tutto prima della fine, ma il risultato è esattamente l'opposto. Non riescono a fare nemmeno poche cose che abbiano grazia e bellezza, che siano perfette. La loro vita è talmente offuscata dalla morte che non sono in grado di vivere con gioia. Qualunque cosa porti gioia sembra essere uno spreco di tempo. Non riescono a stare semplicemente seduti in silenzio per un'ora, poiché la loro mente dice: ma perché stai sprecando un'ora? Avresti potuto fare questo o quello, o quest'altro. È a causa di questa concezione di un'unica vita che l'idea della meditazione non è mai nata in Occidente. La meditazione ha bisogno di una mente molto rilassata, senza fretta, senza preoccupazione, senza alcun luogo dove andare, una mente che gioisca di ogni attimo, semplicemente qualunque cosa accada. Certo che noi abbiamo tradotto, no, carpe diem in un modo completamente all'opposto. Era destino che la meditazione fosse scoperta in Oriente a causa dell'idea di vita eterna, dell'idea che puoi rilassarti senza alcuna paura, puoi gioire, suonare il tuo flauto, puoi danzare, cantare la tua canzone, puoi goderti l'alba e il tramonto, puoi gioire per tutta la vita, non solo, puoi gioire persino morendo, perché anche la morte è una grande esperienza, forse la più grande esperienza della vita, è un crescendo. Nella concezione occidentale la morte è la fine della vita, nella concezione orientale la morte è solo un evento bellissimo nel lungo processo della vita. Ci saranno tante e tante morti, ogni morte è il culmine della tua vita prima che un'altra cominci, un'altra forma, un altro corpo, un'altra consapevolezza. La finale è stupenda. Non sei giunto alla fine, stai solo cambiando casa. Ecco, io certe volte quando leggo queste cose dico: ma noi occidentali chi siamo? Ma sappiamo chi siamo, come viviamo, in quale società? E forse dimentichiamo una cosa, e io mi arrabbio quando la dico perché non mi capiscono, che il cristianesimo è nato in Medio Oriente, almeno diciamo che è nato in Medio Oriente, non è nato in Occidente. E quando si è trasportato il cristianesimo in Occidente, l'Occidente l'ha tradito, l'ha distrutto. Il cristianesimo è nato in Medio Oriente. E sa perché noi vediamo il cristianesimo come cattolicesimo? Perché il cattolicesimo ha distrutto, ha fatto abortire il cristianesimo. Quando dico queste cose tutti si scandalizzano, ma cominciamo a riprenderci un pochettino in mano la vita, altre concezioni, cerchiamo di capire la saggezza degli orientali che ci danno veramente un grande insegnamento. Noi occidentali siamo già morti, siamo morti.